spaventato, vi ho fatto la sorpresa. Benvenuti alla 14ª puntata. Oggi vi racconto una storia bellissima contenuta in questo libro, lo vedete? Si chiama L'albero incantato. È un libro speciale questo, perché pensate che questa storia, insieme a tante altre, è stata raccolta negli ospedali di Emergency. Emergency è un'associazione che cura le persone nei paesi in guerra. E allora i bambini hanno raccontato la storia agli infermieri e ai medici e poi loro le hanno ascoltate bene e le hanno scritte. E sono in questo libro, qui ce n'è una, ma ce ne sono tante, e io ve la voglio raccontare a voi, siete contenti? Allora siete pronti ad ascoltare L'albero incantato? Aspettate che però giro la paginetta perché ecco qua. Oh. Finalmente era arrivata la festa della primavera, che coincideva anche con l'inizio del nuovo anno. Come ogni 21 di marzo il villaggio era in fermento e i parenti si scambiavano le visite e i complimenti e tutti si facevano gli auguri. Poi in ogni casa, cari bambini, si preparavano dei fantastici banchetti con tante cose buone da mangiare e i grandi e i piccoli indossavano i loro abiti migliori. Nella piazza del paese, sotto l'ombra dei platani maestosi e vicino a una moschea dalla cupola dorata, si teneva, come tutti gli anni, il grandissimo mercato di Capodanno. Vi erano belle bancarelle coloratissime, traboccanti di meloni, di ananas, di banane e di stoffe tutte colorate. E poi, un poco più in là, c'erano anche le bancarelle dei dolci, sì, quelle che piacciono tanto a noi. E poi c'erano anche i venditori di argento e di oro. Anche Shadia e suo figlio si incamminarono quel giorno mano nella mano verso il mercato. E la donna dovete sapere che non era tanto allegra, no? Perché era morto il marito, sì. E la vita da quel giorno era diventata sempre più difficile. Allora, aspettate che giro la pagina. Sì. Non c'erano mai soldi a sufficienza per comprare il cibo. E neanche per i vestiti del suo bambino Zulà, neanche per riparare il tetto della casa che si era rotto. Però sapete che quel giorno Shadia e Zulà decisero lo stesso di divertirsi, di dimenticare un po' la tristezza e di godersi lo spettacolo del mercato e del paese che era tutto in festa. Guardate lì! Sono vicino ad una bancarella stracolma di fiori mille colori. Ecco che arriva vicino a loro un venditore con un grande cesto pieno di pere. Erano pere verdi e gialle. Qualcuna brillante, qualcuna con la buccia rugosa, ma tutte avevano un aspetto invitante e goloso. Che caldo che c'era quel giorno lì. Allora Zulà aveva molta sete e l'acquolina in bocca anche e chiese alla mamma Shadia di comprargli una di quelle pere. Però, amici, dovete sapere che questi erano lussi che loro non potevano permettersi. Però quel giorno Shadia decise di accontentare il piccolo Zulà. Prese uno degli ultimi soldini che le era rimasto nella tasca
e comprò una bellissima e grande pera. E grazie a loro, all'improvviso, tutto intorno, molta gente si accalcò vicino al cesto del venditore e in poco tempo tutte le pere furono vendute. Ne rimase forse una o due nel fondo. Mentre il bambino si stava addentando il succo con grande gusto, si fermò vicino a loro un vecchio mendicante. Era magro e tutto vestito di stracci e con voce malferma disse: «Sono affamato e sono setato, ma non ho denaro. Ho visto che oggi tu, venditore, hai fatto dei buoni affari. Oh, mi regaleresti per favore una delle tue pere? Anche una di quelle piccole che sono rimaste laggiù a marcire sotto il sole in fondo al cesto. Te ne prego». E così, amici, il venditore alzò lo sguardo e con voce molto infastidita gridò al vecchio: «Non sono certo qui per nutrire i mendicanti io. Se non hai soldi, non ti do proprio un bel niente. Vattene via!» La mamma Sadia e il piccolo avevano assistito a tutta la scena e provarono una grande pena nel proprio cuore per quel vecchio mendicante. Allora Sadia, sebbene fosse povera quanto il mendicante, prende l'ultima sua moneta e compra una bella pera anche per il mendicante. Il vecchio la ringraziò tantissimo, addentò il frutto, se lo mangiò e se lo gustò. Ma quando lo ebbe finito, sapete cosa fece? Ebbe cura di tenere i semi uno ad uno. Li conservò tutti. Poi chiamò Sadia e Zulà vicino. Fece un buco nella terra e mise tutti i semini, poi li ricoprì e si mise ad aspettare. Beh, c'era tanta gente lì vicino e tutti osservavano questa scena. Qualcuno era molto curioso, qualcun altro invece li prendeva in giro e li scherniva. Improvvisamente dalla terra sbucò un piccolo germoglio e che divenne in pochissimo tempo un alberello con fusto e foglie. E poi, altrettanto velocemente, l'alberello crebbe e mise molti rami. E sui rami apparvero centinaia e centinaia di fiori bianchi e profumati. E poi quei fiori velocemente appassirono e volarono nel vento. E al posto dei fiori apparvero dei piccoli frutti che divennero sempre più grandi, sempre più grandi, sempre più grandi, fino a diventare delle bellissime pere. Allora il mendicante raccolse i frutti dall'albero e ne diede uno ad ognuno, ad ogni persona che era rimasta lì intorno, e disse: mangiatele, però vi raccomando, state attenti di conservare sempre i semi. Quando vorrete dei frutti buoni come queste pere, ricordatevi di piantare i semi. E però ricordatevi anche che dovrete dividere i frutti che nasceranno con tutti. Dovrete condividerli
con i vicini, con chi è lontano, con gli amici, ma anche con chi non conoscete, ma anche con i viandanti come me. Così disse quel vecchio, e in un solo momento, come era arrivato, scomparve nel nulla e lasciò dietro sé una brezza, un venticello leggero, profumato di pere, di fiori e di primavera. Vi è piaciuta? Adesso vediamo se ce la faccio, perché questo libro è speciale e voglio farvelo anche vedere. Guardate com'è fatto, aspettate, vediamo se ce la faccio. Mi servirà una mano dalla regia. Ecco, regia, forza, su un po' velocemente. Ecco, adesso lo prendo così. Ecco qui, ecco qui. Oiscia, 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 io esco ma adesso riappaio. Lo vedete? Scorre come un film. Guardate com'è lungo! È lungo, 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 lungo! È lungo come un treno! E qua c'è tutta... Guardate, guardate, guardate! Bene amici, vi è piaciuto? Volevo dirvi questa cosa. Quando finirà questa nuova puntata, in fondo ai titoli troverete tutti i dati per fare una piccola donazione a Emergency, perché in questi giorni Emergency sta aiutando tutti gli altri medici degli ospedali d'Italia. Vi raccomando allora, siate generosi. E poi aspetto le vostre storielle, me le potete mandare qui su Facebook, che così poi io le racconto agli altri bambini, proprio come hanno fatto questi bambini qui con Emergency. Allora, buon divertimento e ciao alla prossima puntata! Dove sei? Che dobbiamo girare? Sono qui, aiuto, aiuto, ma come hai fatto questo libro? Aiuto! È mia fisarmonica, sono incastrato, aiutatemi! Ma me l'hanno fatto questo libro, bello, ma che bello! Oh! È come un asciugamano che avvolge tutto intorno! Favole avvolgenti!